Beh, innanzitutto le più evidenti sono una dimensione leggermente inferiore, parlando di pesi o pesi in autunno, quando appunto l'orso pesa di più perché ha accumulato il grasso, mediamente i nostri orsi marsicani pesano dai 20 ai 30 kg di meno rispetto agli altri orsi europei, poi dipendentemente con un po' di variabilità rispetto alle varie popolazioni. E l'altra differenza cospicua, forse la più eclatante, la si riscontra a livello del cranio, dove appunto il cranio dell'orso marsicano è fortemente divergente rispetto alla forma del cranio delle altre popolazioni europee. Allora, di quelle che conosciamo oggi, alcuna, nessuna. Quest'orso marsicano è così diverso, per cui abbiamo anche pubblicato un lavoro, che questa diversità non è solo diversa all'interno della specie dell'orso bruno, ma si differenzia anche da altre specie di orso. Abbiamo fatto un'analisi del marsicano all'interno di un contesto più ampio di tutti gli ursidi. E questo vi dice quanto sia effettivamente un'unità da preservare, da conservare, fin dove potremo poi, farlo. È probabile che ci siano delle correlazioni fisiologiche, non siamo ancora stati in grado di metterle in evidenza. Una che è stata evidenziata per esempio è la maggior capacità di digerire carboidrati, quindi sono proprio delle differenze genetiche nel genoma che corrispondono a una maggior capacità di digerire i carboidrati, e questo potrebbe essere legato appunto quindi a una dieta che contiene anche cibo di origine antropica rispetto ad altre popolazioni di orso europee. Un'altra differenza importante la si può rilevare invece a livello comportamentale, perché appunto la popolazione di orso marsicano è nota a livello internazionale per il fatto appunto che non ci sono casi nella storia recente, insomma, di aggressioni o comunque anche semplicemente di tentativi di aggressione o di ferimento nei confronti delle persone. L'orso marsicano non ha questa peculiarità e probabilmente anche questo appunto è una sorta di adattamento al lunghissimo periodo di coesistenza, di convivenza con l'uomo, che ha portato appunto l'orso in qualche maniera a mitigare o a nascondere atteggiamenti di tipo aggressivo. Dunque, la variabilità genetica in questo mondo la si acquista tramite due processi soli. Uno sono le mutazioni, quindi nel processo di duplicazione del DNA, specialmente quando avviene la meiosi durante la produzione dei gameti, le mutazioni possono portare novità, quindi una variazione allelica, che però sono molto spesso deleterie se non letali e comunque sono rarissime. Si parla appunto mutazione a livello di un singolo posizione, di un singolo locus, parliamo di una mutazione ogni milione di gameti prodotti per generazione. L'altro processo con cui può aumentare la variabilità genetica all'interno di una popolazione è tramite immigrazione di orsi che provengono da altre popolazioni. Anche questo fenomeno è estremamente improbabile nel caso dell'orso bruno marsicano, perché appunto le popolazioni più vicine sono a più di 700-800 km e ovviamente sono intersperse da paesaggio altamente antropizzato che è impossibile pensare che qualsiasi orso sia in grado di colmare. Per riaumentare la diversità genetica della popolazione di orso la cosa è piuttosto complessa, perché come dicevo né per mutazione né per immigrazione la cosa potrebbe cambiare. Si può pensare a processi di flusso genico artificiale, cioè immigrazione da altri orsi che sono di fatti assistiti dall'uomo, e qua appunto si parla di progetti di reintroduzione, restocking, recupero genetico, che si voglia dire che hanno appunto diversi significati e diverse connotazioni, che però non è un'operazione che al momento appunto perlomeno noi stiamo contemplando per tutta una serie di motivazioni. Quello sarebbe l'unico modo per riaumentare la variabilità genetica, però proprio per il fatto che dal livello genomico quello che viene fuori è che sostanzialmente le mutazioni deleterie che si sono accumulate in questa popolazione di orso sono in qualche maniera efficacemente controbilanciate, no? Dai picchi di variabilità genetica che abbiamo in queste altre regioni del genoma, in geni come dicevo importanti, perché sono quelli per esempio che hanno a che fare col sistema olfattivo, quindi no, un mondo di percezione olfattivo in cui l'orso si sposta in un posto altamente antropizzato come l'Italia è molto importante per garantire sopravvivenza, ma anche molto importante la variabilità genetica che si è mantenuta a livello del sistema immunitario, per cui si vede che c'è un processo di selezione
bilanciante che, nonostante le mutazioni deleterie accumulate e ratificate ormai nel genoma dell'orso marsicano, mantiene questa popolazione in vita grazie appunto alla variabilità genetica in queste due, in particolare in queste due regioni del genoma. Per questo motivo noi pensiamo che attualmente pensare a dei progetti di restocking o reintroduzione sia avventato, anche perché potrebbero appunto comportare una serie di rischi biologici, ma non solo biologici, e però quello che va fatto assolutamente, se non siamo in grado di recuperare la variabilità genetica di questa popolazione di 3000 anni fa ovviamente, però quello che va fatto e va fatto urgentemente è far sì che smetta questa perdita, si interrompa questo processo di deriva genetica e di perdita di variabilità genetica. Quindi manteniamoci quella che c'è e evitiamo appunto di farla corrodere ulteriormente. E per arrivare a questo obiettivo c'è un'unica soluzione: aumentare il numero di orsi il prima possibile e permettere a questa specie finalmente, a questa popolazione, finalmente di espandersi su un areale che sia al di fuori del Parco d'Abruzzo e vada a colonizzare appunto areale pregresso, e parliamo dell'intera catena appenninica appunto centrale, che va perlomeno dai Monti Sibillini fino al complesso del Matese. Diverse cose devono essere prese in considerazione. Innanzitutto una introduzione anche di pochi individui provenienti da altre popolazioni avrebbe l'effetto più che altro sociale, no? di compromettere la unicità tassonomica, no? dell'orso bruno marsicano. Ovviamente non sarebbe più una popolazione autoctona, ma in qualche maniera appunto ospiterebbe varianti geniche o alleliche tipiche di altre popolazioni. Questo va un po' contro quindi la celebrazione dell'orso bruno marsicano come unità tassonomica a sé stante, e quindi che caratterizza anche tutta una serie di storie, di tradizioni legate al posto in cui vive. Quindi questo insomma è da contemplare solo se fosse strettamente necessario. Ma altri problemi teoricamente teorici che si potrebbero venire a creare sono appunto quella che si definisce la depressione da outbreeding, nel senso appunto se si introducono varianti genetiche o alleliche particolarmente diverse da quelle della popolazione che le va a ospitare, questo potrebbe appunto creare dei problemi fisiologici o di sviluppo parimenti simili a quelli appunto della depressione da incrocio, quindi bisogna stare in questo caso parecchio attenti, sebbene gli attuali strumenti di genomica ci permettano oggi di prevenire questo rischio ampiamente. Un altro aspetto forse più rilevante è quello appunto che la unicità genetica di questa popolazione di orso marsicano è il fatto che a livello comportamentale sono particolarmente mansueti, cioè non sono aggressivi, che non vuol dire che sono domestici o sono appunto mansueti come degli animali domestici, sono sempre selvatici, sono elusivi, ma hanno perso insomma quell'indole di aggressività che invece caratterizza l'orso in qualsiasi altra popolazione a livello globale. E qui a livello genomico appunto abbiamo trovato una corrispondenza importante, perché le regioni genomiche che codificano appunto per il comportamento aggressivo, cioè per tutta una serie di reazioni fisiologiche, in primis la tipologia e la quantità di ormoni che sono legati al comportamento aggressivo, insomma la componente genetica, circa 22 geni, sono estremamente omozigoti nell'orso marsicano, cioè si è persa ampiamente variabilità genetica in questi geni, e l'espressione allelica di questi geni appunto è quella che un po' ricorda la differenza fra animali domestici e animali selvatici. Quindi si presuppone che attraverso un meccanismo o di selezione involontaria da parte dell'uomo durante il lungo periodo appunto di persecuzione, oppure semplicemente per un processo di deriva genetica analogo a quello appunto che ha portato alla fissazione di altre mutazioni nel genoma, si è persa variabilità genetica in questa regione e quindi si sono perse le variabili genetiche che codificano per comportamenti maggiormente aggressivi, che tra l'altro questo appunto è un bel esempio di come la deriva genetica, se corrisponde a fissazione di caratteristiche genetiche che sono particolarmente adattative, potrebbe appunto non essere sempre intesa in senso negativo. Quindi la immissione di individui, di orsi che provengono da altre popolazioni potrebbe di per sé comportare il rischio appunto di reimportare nuova variabilità genetica e conseguentemente appunto reintegrare comportamenti aggressivi che sono presenti per esempio nell'orso sulle Alpi, nell'orso in Slovenia, nell'orso in altre popolazioni europee, ma che appunto non sono presenti in Abruzzo e che rendono particolarmente funzionale la coesistenza con l'uomo. La ricerca genomica applicata alla conservazione dell'orso marsicano è solo agli inizi, questo appunto è un primo passaggio che abbiamo fatto, e
Sugli aspetti sui quali adesso si sta lavorando è cercare di confermare che effettivamente le mutazioni deleterie fissate all'interno della popolazione dell'orso bruno marsicano abbiano effettivamente un effetto deleterio come quello riscontrato sugli umani, e quindi si fanno una serie di coltivazioni di cellule in vitro per vedere se effettivamente appunto queste anomalie energetiche o di sviluppo sono di fatti riscontrate a livello della popolazione, quindi creare una corrispondenza netta fra l'effetto fenotipico di queste mutazioni e la presenza all'interno dell'orso marsicano. Le prospettive future possono essere appunto tantissime, oltre appunto quelle di capire meglio quale potrebbe essere effettivamente la depressione da incrocio e se effettivamente c'è depressione da incrocio all'interno di questa popolazione, seguire appunto, monitorare la variabilità genetica invece nei loci che mantengono variabilità genetiche appunto che sono importanti per la sopravvivenza dell'orso, e in un futuro remoto, qualora le cose veramente dovessero andare male, la ricerca genomica ci potrà dare delle indicazioni estremamente importanti per l'eventuale selezione di fondatori qualora appunto si decida di proseguire un intervento di genetic rescue.